Se dovessimo racchiudere l'essenza di questi nostri amici in una parola... Guarda c'è una frase, cazzo lungo pazienza corta. Il contrario mio, da qualche parte bisogna compensare, io c'ho una pazienza. Quindi avete fatto questo format con questi ragazzi, diciamo così, di strada, possiamo dire, Bori. Non è una parolaccia, eh? Bori. La B word, si capisce fuori Roma, Bori, no? Chiediamolo... Ho solo sinonimi, tipo coatti. A noi piace chiamarli angeli. Certo, è giusto, è giusto. Principi ribelli. Il boro, proprio boro così, e forse è proprio solo romano, però ci sono le varie declinazioni di boro nelle città. Cioè non è che a Napoli non ci stanno i bori, hanno quella sfumatura partenopea che li rende strepitosi. Che si chiamano napoletani, diciamo. Chiedo scusa, chiedo scusa amici di Napoli. Già cominciamo. La N word. Pure la parola con la N, amodetta. Scusate, scusate.